Esco scalza nel parco e mi sento serena, mi incanta la luce che filtra tra i vende, ricevo sul volto e su mani il bacio degli ultimi raggi saluto e promessa del sole, ricerco cui piede tra l'elda gli umori del giorno, vorrei affondare le radici, acquisire la freschezza di una pianta, adornarmi di gente della stagione. Il sole, con lui mi incontro al mattino, amico di quiete tra le siepi, a lui concedo ammirarmi nel nudo e integrale, prego il sole per pochi minuti, altrimenti l'amante focoso mi scotta. Crepuscolo lieto svanisce, un alito freme alle spalle, lo scuro che emerge e avvolge è il nuovo compagno di turno e resta il notturno al mio fianco. Permetto al buio serato di assistere in mutuo stupore al mio castro spogliarmi dal giorno per cingere la veste del sole. Non c'è più l'attesa, non torna nessuno. Compagno allo specchio, mi strengo da sola. Nuotando nei giorni, la mente ingregisce e lascia notare le rughe nei sogni. Musica Musica Grazie a tutti.